Olt Wittman, credo in te, anima mia. L'altro che io sono non deve umiliarsi di fronte a te, e tu non devi umiliarti di fronte a lui. Ozia con me sull'erba, libera la tua gola da ogni impedimento, né parole, né musico o rima voglio, né consuetudini né discorsi, neppure i migliori, soltanto la tua calma voce bivalve. Il suo mormorio mi piace. Si alzò in me e si diffuse intorno a me la pace e la conoscenza, che va oltre ogni argomento terreno. Io conosco che la mano di Dio è la promessa della mia, e io conosco che lo Spirito di Dio è il fratello del mio. E che tutti gli uomini mai venuti alla luce sono miei fratelli, e le donne sorelle ed amanti, e che il fasciame della creazione è amore. E che infinite sono le foglie rigide o languenti nei campi, e le formiche brune nelle piccole tane sotto di loro, e le incrostazioni muschiose del corroso recinto, pietre ammocchiate, sambuco, verbasco e del leboro. Grazie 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 Grazie.